Amici di Sportissimi, buon pomeriggio, un saluto dal vostro caro Marco Genduso, pronto per commentarvi la gara numero 11 di campionato Serie C1 Girone A che vede scendere in campo Real Sports e Palermo Futsal Club. Intanto vi mostriamo il tabellino del risultato 0-0, chiaramente la partita non è iniziata, si attenderà il fischio del signor Godino della sezione di Palermo per completare anche il signor Gaio e Pizzo, sempre della sezione di Palermo, per questa importantissima sfida, due squadre che hanno avuto, anzi stiamo quasi per dire hanno quasi avuto lo stesso andamento, ma in realtà è lo stesso preciso andamento perché sono due formazioni entrambe a quota 9 in campionato, con due andamenti invece un po' diversi dal punto di vista del dove hanno preso i punti, perché il Real Sports è una squadra che fa tanto bene in casa, infatti i punti li ha conquistati soltanto in questo campo, invece l'ho trovato il Palermo Futsal Club li ha conquistati tutti lontano dal Tocia, quindi tutti in trasferta. Di conseguenza questa già potrebbe essere subito una delle chiavi di lettura di questo incontro. Vittoria infatti in casa contro gli Etimendes per 4-2, poi vittoria contro il Atletico Monreale per 5-2 e vittoria 5-1 contro il San Vito. Si fatica tanto invece in trasferta per il Real Sports, che però in questo campo cerca sempre di comandare e lo fa praticamente sempre. Nel frattempo stavamo per ipotizzare il quintetto titolare, ma lo vediamo già in campo. Vi possiamo assicurare che era proprio la mia idea, ovvero San Martino, Dichiara, Nicchia, Chinnici e Gennaro. Aspetta a voi chiaramente credermi sulla parola. Dall'altro invece proviamo ad immaginare il quintetto del Real Sports. Sicuramente tra i pali dovrebbe andare Scialabba, e poi immaginiamo Cassar, Cirincione, Abbruscato e Bisesi. Questa è un po' l'idea. E invece, allora, vediamo sicuramente Restivo centrale, Abbruscato con lì sulla sinistra, sulla destra Vitrano con la maglia numero 9 e invece Cassar sarà il pivot, quindi diciamo che ne abbiamo indovinati 3 su 5, però insomma non è un brutto punteggio. Nel frattempo continuiamo con le nostre statistiche, perché il Real Sport si trova all'11° posto in classifica, 10° invece per il Palermo Futsal Club, ma l'abbiamo già detto, sono entrambe a quota 9 punti. I dati più interessanti sono quelli dal punto di vista dei gol fatti e subiti, perché il Palermo è la terza peggiore difesa con 42 gol subiti, invece il Real Sports è il secondo peggior attacco con solamente 24 gol. Però attenzione, perché in questo campo il Real Sport segna, e come se segna, e gioca anche tanto bene. Nel frattempo il risultato, e ricordiamo, è di 0-0, la palla inizierà a scorrere quando ci sarà il fischio da parte del signor Godino. Sono due tempi da 20 minuti, dunque 40 minuti tempo effettivo, perché ricordiamo in C1 una regola è quella del crono. Nel frattempo continua il riscaldamento i ragazzi di Mister Natale Gentile con Dichiara, Chinici, Gennaro, ma si sta attendendo probabilmente che il campo sia tutto ok, ma anche in realtà la postazione del crono, con il signor Pizzo che lo vedete, una posizione abbastanza privilegiata, perché solitamente si è forse in uno spazio abbastanza ristretto con il crono, in questo caso invece non è così, anzi è praticamente quasi una panchina tutta per lui. Oggi siamo un po' fortunati perché abbiamo anche la possibilità di vedere il tempo in presa diretta, di conseguenza vi aggiorneremo in continuazione su quello che sarà il minutaggio della partita, ma comunque anche voi stessi lo potrete vedere alla destra del vostro teleschermo. Infatti ora lo inquadriamo un attimo, lì c'è il tempo, chiaramente fa 20 minuti, ma la partita non è ovviamente iniziata, e di conseguenza potrete anche voi stessi vederlo, o comunque noi qui vi daremo tutte le informazioni. Nel frattempo il fischietto in bocca del signor Godino, con il signor Gaio che sta dicendo a Cassar di non avanzare ma di aspettare il fischio, perché Gennaro metterà inizio a questa sfida. Tra i giocatori sicuramente da segnalare c'è sicuramente Bisesi, e vediamo se entrerà presto in campo. Nel frattempo Gennaro, Chinnici dichiara, questo è il primo tocco rosanero. Gennaro fa subito a sportellate, scivolata poi provvidenziale di Restivo, e credo questo sia uno scontro che vedremo per tutta la partita, perché Restivo è un giocatore che tende sempre ad avere tanto il contatto fisico, lo vuole, lo accetta anche Gabriele Gennaro, quindi penso che lo vedremo più e più volte. Panchina quindi per Capitan nella Fiura, che tanto Gennaro calcia subito, palla fuori, forse intanto c'è un piccolo errore abbiamo fatto, perché il portiere non è Scialabba ma è Danna. Qui non ci eravamo accorti, abbiamo visto adesso quando la palla è arrivata dall'altra parte, quindi chiediamo scusa, ma parte Danna e non Scialabba. Chinici tanto anticipato da Bruscato. D'altro lato invece il portiere è Giovanni San Martino, lui che era presente lo scorso anno qui quando è stata giocata la partita di Coppa del Ritorno. Tra l'altro era la sua primissima partita a calcio a 5 con il Palermo Futsal Club,
ma è cresciuto veramente a livelli incredibili. Infatti in settimana ha parlato anche ai microfoni della società, dicendo che questa sia una partita veramente tanto importante, parlando anche del suo percorso di crescita, di come questo sia stato uno dei tasselli fondamentali, parlando anche del suo collega Giuseppe Megna, più piccolo di un anno, nonché portiere dell'Under 19, Under 19 che invece è sceso in settimana e ha perso 7-3 contro il Villaro, giocando un grandissimo primo tempo. Poi il secondo poi si sono spenti i ragazzi di Mister Sujon e Mister Lopez, entrambi oggi assenti. Noi chiaramente salutiamo perché staranno sicuramente seguendo la partita dalla diretta. E Palermo Futsal Club un po' sfortunato, poi nel secondo tempo un po' spento, con i ragazzi invece di Mister Curreri che hanno avuto la meglio. Intanto Nicchia prova a calciare subito, viene tamponato però da Vitrano. Non c'è nessuna deviazione, forse sì, vediamo, perché Nicchia non è andato a prendersi il pallone, ma la paternità era la sua, di conseguenza calcio d'angolo per il Palermo Futsal Club. Dicevamo Under 19 che invece giocherà questa settimana contro la Merlo Calcio a 5, sempre mercoledì, ore 18:30. Chinnici con il mancino ributta dentro Gennaro alla sponda, Nicchia carezza, calcia e la palla va fuori, non di molto, ci ha provato qui Nicchia sulla bella sponda di Gennaro, un po' da calcio a 11 lo possiamo dire, effettivamente con il petto, e dunque ha bruscato a giocare tanto tecnico, classe 99. Poi l'anticipo di Dichiara, anche lui lo scorso anno come San Martino non ha fatto la sua prima partita in questo campo, però è stata credo la partita che ha switchato un po' la sua stagione, perché è arrivato dal calcio a 11 con tanta confusione per il mondo del calcio a 5, non riusciva a trovare spazio. Dopo la gara di ritorno qui Mister Gentile gli aveva dato tanta fiducia e lui lo ha ripagato, adesso è diventato praticamente uno dei tasselli principali, nonché uno dei titolarissimi di questa squadra, partendo sempre o quasi sempre dal primo minuto. Nel frattempo brutto qui l'aggancio di Restivo che aveva provato anticipatamente questo controllo su Gennaro, ben riuscito, però poi non è riuscito a portare la palla in avanti. Dunque Nicchia, Chinnici, adesso Dichiara con la 33, taglia verso il centro del campo su Abbruscato, poi appoggia da Chinnici, 1-2, palla che non passa, brutto passaggio di Chinnici, poi Restivo, Nicchia quasi rischia il fallo ma non c'è nulla perché Restivo non è andato giù. Qui credo che se fosse invece andato a terra probabilmente l'arbitro l'avrebbe anche fischiato, sarebbe stato giustissimo il fallo perché Nicchia lo ha preso da dietro. Intanto Gennaro, bel contrasto. E qui tanti dubbi in realtà, credo che ci stesse maggiormente quello di Nicchia piuttosto che questo su Vitrano. Il signor Godino però era molto vicino e ha deciso di fischiare il calcio di punizione. Gennaro fa veramente tantissimi falli, è un giocatore molto fisico, però a volte qualche fallo in più secondo me glielo fischiano. Però giudizio personale, chiaramente noi qui ci stava il fallo. Dichiara, vediamo se punta la difesa, cerca invece il tocco su Chinnici, palla in cassaforte, Gennaro accorcia sull'out di destra, finta e poi si chiude il Real Sport, palla centrale sbagliata, poi lotta di Chiara che riesce con un rimpallo ad avere la meglio, dribbling va giù, forse fallo, si continua, Nicchia la controlla, cerca il secondo palo, la tocca Vitrano, erano due uomini su Gennaro, ma Gennaro lì quando è dentro la rigore fa sempre paura. Nel frattempo soffre da lontano il presidente Pazzaia che lo vediamo, voi non lo vedete, lo vediamo noi chiaramente da qui, sta guardando attentamente la partita. Nicchia per Chinnici, calcia Gennaro, palla che rimane lì, poi Dichiara, va dritto su Bruscato, anche giallo. Dichiara non dice nulla, era uno spalla contro spalla, però cercando forse un po' troppo il contatto, e dunque giallo per Dichiara che si scrive subito sul tabellino dei cattivi estratto dal signor Godino. Nel frattempo qui a Cefalo iniziano a esserci anche diversi tuoni, voi chiaramente non li sentite, li sentiamo noi da qui, ed è un tempo diciamo non molto attendibile, però siamo all'interno di un palazzetto, di conseguenza siamo anche abbastanza fortunati in questo caso, così non ci prendiamo anche un po' di pioggia, è sicuramente tanto freddo che bene non fanno. Nel frattempo Restivo accorcia Vitrano, quando il gioco rientra, anzi la palla rientra in campo e dunque
Mancano 16:24, c'è ancora tantissimo tempo. Ha bruscato palla fuori. La chiamata del signor Godino molto vicino alla linea e di conseguenza viene chiamata immediatamente di Chiara Chinnici. C'è largo Nicchia, vediamo se viene servita. Nel frattempo non si muove nessuno nella panchina rossonero, si muovono invece 2 giocatori nella panchina bianco-blu, uno dei quali è Bisesi, che abbiamo citato nella intro. Restivo nasconde il pallone, poi quasi cade perché aveva preso una velocità. Intanto Chinnici per Di Chiara, danna, e poi Gennaro. La palla va in porta, però il gioco è fermo e di conseguenza calcio di punizione per il Real Sports, con il Palermo che ha già fatto 3 falli in praticamente meno di 5 minuti, quindi è probabile vedere un tiro libero. Nel tempo Restivo si inserisce, Gennaro lo segue, Di Chiara vuole l'anticipo, va a lottare, Di Chiara ancora che è ammonito e non può far fallo. Vitrano, bella giocata, Chinnici, non c'è nulla, invece sì, c'è qualcosa. Ed è quarto fallo, 4 falli dopo appena 4 minuti praticamente, 4 minuti e mezzo in realtà. Su questo forse un po' di dubbi ci sono in realtà, però calcio di punizione di Godino è stato molto sicuro della sua decisione, dunque calcio di punizione, vedremo chi calcia, però un indizio l'abbiamo, o meglio un'idea l'abbiamo, e Cassar da lì è pericolosissimo. Vediamo chi batte, perché sì, Cassar ha preso una rincorsa abbastanza lunga, credo che da lì possa solo calciare, infatti va con potenza, la tocca Di Chiara e la palla va in porta ed è vantaggio Real Sports. Con Cassar, lo avevamo detto, è molto pericoloso da queste situazioni. Chinnici, pressato da Cassar. Chinnici si concede anche un altro dribbling, poi palla lunga. Restivo su Gennaro, su Cassar. No, Cassar è il pivot dall'altro lato e non Gennaro. Nel frattempo va giù, scontro con Nicchia. Chinnici. Gennaro Di Chiara, poi Gennaro ancora, va giù e qui c'è fallo ed è giallo anche per Cassar, però anche qui forse qualche dubbio, almeno il fallo sicuramente è giusto, però forse il cartellino un po' eccessivo a mio avviso. Però nel frattempo entra Bisesi, vediamo al posto di chi, forse vediamo, perché la pettorina praticamente se l'è levata, quindi farà il suo ingresso a momenti. Dunque, vediamo chi batte, perché ci sono sia Di Chiara che Chinnici sul punto di battuta. Signor Godino nel frattempo dice fischio io. Anzi no, è uscito Vitrano ed entrerà Bisesi, però quando il pallone verrà rimesso in gioco va Di Chiara a battere il calcio di punizione. Potrebbe anche lui calciare come Cassar, vediamo. Poi c'è però un fischio, anzi no, perché è entrato Ciringione in realtà, è entrato Ciringione con la maglia numero 4, vedete lì in barriera, quindi Bisesi entrerà successivamente. Chinnici calcia, prende in pieno però, e poi qui la velocità di Cassar su Nicchia, non c'è nulla, San Martino c'è bene, adesso Chinnici si allunga il pallone, si appoggia da Di Chiara, scambio con Chinnici, si gira sul mancino, si gira in mezzo a due, lo fa anche molto molto bene Di Chiara, taglia il campo per Nicchia che può calciare addosso a Cassar e poi la controlla Chinnici, allarga ancora per Di Chiara, adesso c'è pallone fuori, con Di Chiara che non si è accorto che stava per terminare in out, fuori Cassar e dentro Bisesi, adesso c'è tanta velocità in campo.
poi Nicchia la tocca per ultimo. E dunque sì, Cirincione al momento è il centrale con Abbruscato e Restivo. In realtà Restivo sicuramente giocherà come centrale, Cirincione si allargherà probabilmente. Nel tempo la palla è terminata fuori, è stata restituita adesso dal servizio d'ordine. Nel frattempo si allarga Danna e quindi ci sarà un power play, quinto di movimento, chiamatelo come volete. Cirincione, anche lei è uno dei giocatori più temibili del Real Sports. Palla lunga, il taglio alle spalle di Di Chiara e poi San Martino dopo l'occasione colossale per Abbruscato, però che errore di Di Chiara, perché qui lo ha lasciato completamente solo. Nel frattempo sta per entrare Antonio Pisani per Nicchia, quindi più fisico in campo con il 12, che per chi si ricorda tutte le partite del Palermo Futsal Club ricorderà come abbia realizzato ben 6 gol in una sola partita contro il Real Sports. Si trattava del campionato di Serie D, insomma una gara incredibile. Quando Vito La Fiera era infortunato, lui decise di rispondere così con 6 gol, insomma 6 gol, lui è uno di Sugiani con ben 7 reti di Rosanero. Di Chiara, Gennaro fa sportellata da meglio, appoggia Pisani dall'altro lato, Chinnici, Josep calcia, Chinnici prende in pieno però la sagoma di Abbruscato. È un Palermo che sta giocando ma ha preso gol nell'unica occasione concessa, anzi ci correggiamo, 2 solo occasioni concesse, però una è stata letale. E dunque calcio d'angolo con Di Chiara che mette il pallone adesso sulla linea. C'è il movimento di Gennaro che calcia subito, ma decisamente da dimenticare questo tiro non positivo. Quando sono passati poco più di 6 minuti, 6 minuti e 30 per essere precisi. Danna la rimette in campo adesso, qui svirgola Bisesi, un errore non da lui, la pressione di Chinnici è stata provvidenziale. Gennaro, che non ha giocato lo scorso anno contro il Real Sports in questo campo, sente per infortunio. Gennaro cerca un tocco in mezzo, poi conclusione di tiro verso la porta. San Martino è molto sereno. Nel si alza la panchina Corsino, che potrebbe essere uno dei prossimi a subentrare, così come Fabio Lucchese, uno dei migliori invece nell'ultima sfida contro l'Agracas, persa per 4-2. Gennaro, bel lavoro, Gennaro ancora, Gennaro! La salva Bisesi, Gennaro ancora Bisesi! E questa è un'occasione colossale, aveva fatto un gran bel dribbling, aveva fatto, poi qui sbaglia Chinnici, San Martino, e poi Di Chiara mette una pezza, Chinnici ne mette successivamente un'altra, Bruscato lascia rimbalzare Gennaro, è in partita, si vede. Poi Pisani, bello qui l'anticipo, Gennaro, se calcia, Gennaro, secondo palo per Pisani, non ci arriva, il Palermo sta crescendo, meriterebbe anche questo gol. Nel frattempo viene chiamato il time out per il Real Sports con il fogliettino di carta che è stato dato, e credo sia stata la scelta giusta chiamare il time out, perché il Palermo stava crescendo sempre di più e stava anche per andare vicino al pareggio, meritato secondo noi qui in cabina di telecronaca. Ma nel frattempo quello che possiamo dire è che time out è risultato di 1-0, gol di Cassar con una bella punizione deviata però dalla sfortunato tocco di Di Chiara, che ha messo anche fuori gioco San Martino e che al momento sta decidendo questa partita. Gennaro ha provato poco fa a segnare con quel dribbling su Danna, riuscito, ma poi non ha trovato la porta. Nel frattempo sta per entrare Capitan Vito La Fiera, 101 gol, sì, avete sentito bene, 101 gol per lui in maglia Palermo. Poi gli chiederemo quanti sono in carriera, sicuramente conoscendo Vito La Fiera li avrà segnati da qualche parte. E di gol, credetemi, ne ha fatti veramente tanti Vito La Fiera, che qui entra in campo, segno della croce e va subito lì davanti. Entra anche Lucchese per Di Chiara, non positivo in questo inizio, ed entra anche Corsino per Lorenzo Chinnici. Dall'altro invece nessun cambio al momento, oltre quelli chiaramente precedentemente detti. Abbruscato lascia sul posto Pisani, ma il campo è finito. Che è un po' rischiato Pisani, perché la palla fosse rimasta in campo sarebbe stati guai per il Palermo con
Abroscato è un giocatore molto veloce e tecnico. Lucchese punta l'uomo, poi sbaglia il passaggio su La Fiura, poi Cirincione c'è dall'altro lato il compagno, se lo serve Cirincione, le finte, salta l'uomo, San Martino qui fa una gran parata. Giovanni San Martino, ci aspettavamo tutti il passaggio dall'altro lato, Cirincione non l'ha fatto, ha preferito saltare Corsino anche forse un po' troppo facilmente, e poi è calciato però addosso a San Martino che ha risposto presente. Adesso si fa sentire con la voce. Restivo, palla direttamente su San Martino con Corsino che si prende il pallone col destro, trova Lucchese, vediamo se punta l'uomo, Lucchese converge, sbaglia il passaggio sulla Fiura, c'è Corsino che però rimedia. La Fiura, Corsino, Lucchese, la Fiura la tiene lui, poi c'è ancora la Fiura, calcia, c'è però forse un fallo, forse non un fallo, però è stato fermato il gioco perché credo che sì, perché c'è Cirincione che si sta toccando la testa, dunque quando c'è un colpo alla testa bisogna immediatamente fermare il gioco. Infatti è calcio d'angolo, non c'è nessun fallo, l'arbitro aveva forse chiesto di fermare il gioco, ma non abbiamo capito in realtà benissimo. Fatto sta che comunque è calcio d'angolo adesso, quindi Lucchese a battere, tutta verso Pisani, allontana Broscato, palla che rimbalza due volte prima del controllo di Gianluca Corsino, ex Città di Canicattì, Bisacqueno, Veco, Palermo calcio a 5, insomma un po' di squadre le ha girate Corsino, Mesuttana, che si ricorda chiaramente la squadra, ora invece si chiama Athletic Club Palermo, capito denominazione, adesso sapete tutti le gesta della squadra, una gran promozione in Serie B. Poi Corsino calcia, prende credo in pieno Pisani, si riparte poi in contropiede con Bisesi che è veloce, Bisesi salta, Corsino, Bisesi si ferma, cerca il passaggio in mezzo, ma Corsino chiude in rimonta. Sta avendo un po' di difficoltà Corsino nell'1 contro 1, nei dribbling rapidi. Abruscato, Restivo, non è uscito nemmeno un minuto. Qui bella la giocata di Cirincione che aveva tentato con il velo di far arrivare la palla su Agostino Bisesi, ma così non è stato, l'idea era chiaramente corretta, un po' meno la realizzazione. Dunque Corsino, Pisani, poi sbaglia perché non si capisce con i compagni e mister Gentile si guarda un po' attorno. Restivo, controllo non fortunatissimo per lui, la palla si è alzata e dunque Pisani e Corsino. Lucchese si inserisce, Corsino cerca questa palla di ritorno, il numero 20, autore di un gran bell'assist per Gennaro settimana scorsa. Pisani, Corsino, dall'altro lato c'è Lucchese, vediamo se punta anche Bisesi, cerca invece un traversone, palla che passa con rimpallo, Lucchese fermato, e poi San Martino quando mancano 9,50 secondi. Pisani contro Bisesi, Suola cerca un mix tra un tiro e un passaggio ed è calcio d'angolo, quindi c'è stato un tocco. Si lamenta tanto Bisesi, ma il direttore di gara dice che così era molto vicino il signor Gaio. Pisani per Corsino che calcia addosso alle ginocchia di Abroscato e palla direttamente in panchina con Fabio D'Alessandria che lo rimette in campo. Corsino rischia tanto col dribbling, ma gli riesce. La Fiura, pochi palloni toccati per il capitano. Corsino, Pisani con l'esterno, La Fiura, se si gira il capitano del Palermo, tocco verso Lucchese, fermato da Broscato che è un osso duro. Intanto dentro Vitrano, fuori Cirincione, quindi precedentemente il contrasto è stato di Cirincione, non di Abroscato chiaramente. Palla rimessa in campo, Corsino si appoggia dalla Fiura che cerca la conclusione, deviazione e dunque calcio d'angolo. Ci ha provato ancora la Fiura, ancora però ha trovato la deviazione e dunque corner. Nel frattempo è pronto a entrare Cassar di nuovo, credo per Bisesi. Nel frattempo c'è qualche lamentela, ma non abbiamo capito per quale motivo.
Lucchese per la Fiura, per Pisani che calcia verso la porta. Danna, poi da terra ci ha riprovato l'ex Veco e Isola. Non è stato però fortunato, Danna ha fatto una bella parata. Pisani sta giocando bene adesso il 12, Lucchese di prima! Era bella questa idea di Lucchese che con questo passaggio repentino aveva messo in difficoltà la difesa avversaria, ma è stata buona invece la chiusura precedente. E dunque Lucchese fuori verso la Fiura, vediamo se carica la conclusione, apre invece il campo sul Corsino, si nasconde, poi cerca il secondo palo, Danna chiude molto bene perché c'era Pisani tutto solo e da lì credo l'avrebbe anche fatto Pisani. La Fiura su Sammartino, Corsino ha messo un po' di difficoltà però il Palermo questo retropassaggio, ma ne è uscito abbastanza bene. La Fiura sbaglia il tocco, poi si incespica un poco, scivolata di Vitrano, poi la Fiura calcia ancora e ennesima deviazione, calcio d'angolo, molto molto netto. E dunque alza il braccio Fabio Lucchese che batterà questo corner dietro verso Corsino. La Fiura sulla posizione, il campo è finito. Nel tempo dentro Cassar, dentro intanto Cortese sicuramente al posto di Abruscato, quindi Cortese per Abruscato e poi Cassar sicuramente per Bisesi, credo, però all'approssimazione perché ancora non è tempo. Palla centrale di prima, Bisesi la riceve, punta Corsino, sovrapposizione di Cortese, palla fuori. Lucchese, dopo il pallone ricevuto da Corsino, può avanzare, deve avanzare il 20 che si prende tutto il campo a sua disposizione. Pisani, c'è Corsino, preferisce però appoggiarsi da capitano, invita la Fiura, adesso Corsino è sul mancino, ancora per Gicristallo Rosanero con questo giro palla di prima. Pisani, la Fiura, bella palla di ritorno su Pisani, poi ancora la Fiura e non trova la porta sul regalo di Danna, ma adesso le occasioni iniziano ad essere tante. Nel frattempo si alza alla panchina Cignani che potrebbe fare il suo ingresso. Danna, Cassar che è tutto a posto di Bisesi, se non abbiamo visto male, se confermiamo per Bisesi. Girano tutti, poi Pisani, il dribbling, aveva tentato il tunnel qui Cortese, ma Pisani non ha boccato, lunghe leve per lui. Quando mancano 7 minuti e 12 secondi alla fine di questo primo tempo, un fallo effettuato dai padroni di casa, 4 dagli ospiti. Corsino in anticipo, Lucchese avanza, Lucchese apre per la Fiura che deve calciare, prende però Cassare, fa un grande rientro, poi Corsino chiama in carica Sammartino, adesso Lucchese, c'è la Fiura, vediamo se lo serve, passaggio un po' rischioso, infatti preferisce andare da Corsino. La Fiura, Corsino, Pisani cerca la conclusione, Lucchese poi la tocca e Danna fa una gran parata, ma questa è stata ancora un'altra, l'ennesima occasione. Corsino fa fallo. Corsino si lamenta tanto, dice cauto prima Vetrano, non ci siamo accorti però di questo. Voi che potete invece tornate indietro, doppio tap. Arbitro, a quel livello non rifischia, arbitro! Per poter effettivamente quel livello valutare. Ed è non quinto fallo qui. E quindi dal prossimo intervento irregolare del Palermo, tranne nella missione in cui dovesse essere dentro la rigore, in quel caso sarebbe calcio di rigore, sarà tiro libero. Nel frattempo sta per entrare Cignani, ma c'è anche Di Chiara che credo possa subentrare. Ipotizziamo Cignani per Pisani, che è quello che al momento ha più minutaggio di tutti quelli in campo. Vitrano vuole l'appoggio dei compagni, lo trova adesso in Cassar, sale in pressione Corsino, palla di Vitrano sulla diagonale non positiva di La Fiura e poi Sammartino sulla bella invece chiusura di Pisani che ha tagliato la strada al 9. La Fiura, Lucchese ha avuto una grossa occasione, una grossissima occasione e poi non poteva prenderla Sammartino e dunque calcio d'angolo per il Sports. Viene chiamato uno schema, Bruscato sta per entrare per Vitrano che sta scuotendo la testa, forse qualche problema per lui o forse non contento della sua prestazione. Cassar,
Ambruscato insiste col dribbling, va al centro, tocco di ritorno, Cassar se la costruisce ma non riesce a rifinire perché Corsino non lo fa passare e di conseguenza sarà ancora rimessa tra le zona offensiva per il Rea Sports, che stava subendo l'assedio del Palermo, adesso invece sta cercando di uscirne al meglio delle proprie possibilità. Ecco Cassar, tiro terrificante, tanta potenza, non trova la porta, ma Cassar è sempre pericoloso quando calcia. Fuori Lucchese, dentro Cignani, quindi rimane in campo Pisani. Ipotizzavamo un cambio per lui perché effettivamente è quello che al momento è entrato prima dei 3 cambi di Mister Gentile, dove sono entrati invece tanto palla grandiosa di La Fiora per Corsino, che non riesce a calciare come avrebbe voluto, dicevamo. E sono entrati contemporaneamente La Fiora, Corsino e Lucchese tutti in campo insieme e Pisani era già in campo, quindi ampio minutaggio per il 12. La Fiora mette giù questa palla, va sulla sinistra, Cignani il dribbling, ma si dimentica il pallone. Dunque rimessa tra le quando mancano 5 minuti, 1-0 il risultato. Decisivo attualmente il gol realizzato da Cassar su calcio di punizione, una battuta forte ma deviata da Di Chiara. Credo che San Martino forse l'avrebbe presa o forse sarebbe terminata fuori, non abbiamo capito da qui. La Fiora, Pisani, tocco sbagliato, Cassar ringrazia. Dall'altro lato c'è Bruscato, pressione alta del Palermo, taglia tutto il campo, era giusta quell'idea, forse leggermente più piano avrebbe dovuto fare. Nel frattempo Di Chiara per Pisani, quindi buona partita, si prende anche gli applausi da parte dei compagni in panchina per Antonio Pisani, che effettivamente sta giocando bene. L'ultima trasferta, doppietta col Giudecca. Di Chiara il dribbling e poi va là fuori. Poi Mister Gentile dice qualcosa in panchina ai suoi ragazzi. Restivo per Abbruscato, Restivo che non è uscito nemmeno un istante. Cassar ha Bruscato, Mister Lembo non vuole rinunciare al proprio centrale. Taglia il campo, Cassar mette giù una palla complicata, avanza l'11 che punta La Fiora, cerca un esterno con San Martino quasi con il telecomando sulla Fiora ad invitarlo ad uscire nel momento corretto. A tempo anche Chinnici è pronto ad entrare per gli ultimi minuti di questo primo tempo, mancano ancora 4 minuti, ma sappiamo che col tempo effettivo 4 minuti sono veramente tanti. Dietro parte di Cortese su Abbruscato che calcia da fuori, San Martino respinge, poi Cignani lo tiene pure in campo. Corsino cambia gioco, Di Chiara alza la testa, c'è Corsino dall'altro lato, infatti preferisce tornare sul proprio centrale, accorcia La Fiora, Cignani non c'è nessuno al centro, lo occupa infatti Corsino e dunque La Fiora. E sta per entrare anche Gennaro e manca un po' la sua presenza lì davanti. Cignani, Corsino, se calcia, si appoggia da Di Chiara ma sbaglia perché regala la strada a Cassar e La Fiora molto bravo che in fase difensiva a non concedere nulla. Poi Di Chiara scivolata di Cassar, ma Di Chiara è molto rapido e ne esce benissimo. Avanza, tocco per la conclusione di Corsino e ancora Danna ed è l'ennesima occasione del Palermo che meriterebbe tanto il pareggio ma non lo trova perché Danna risponde ancora presente con un'altra bella parata. Di Chiara mette giù il pallone, tocco verso Corsino, addosso all'avversario, poi calcia La Fiora, male. E poi dentro Ciringione per Cassar, non c'è stata invece deviazione. Nel frattempo Mister Gentile chiama La Fiora e dice alla prossima vai fuori perché entra Gennaro. E poi Chinnici credo per Corsino che sembra non averne più, rientra adesso. Poi Ciringione! E non trova la porta, veramente questione di centimetri però. Aveva calciato benissimo, se l'era creata così. E infatti fuori Corsino, dentro Chinnici, è un po' stanco il numero 5, che infatti l'ultimazione non ha neppure difeso. Chinnici chiama Di Chiara. Sento un po' l'assenza di Sujan, che invece solitamente è un ottimo collante tra difesa e attacco.
Una buonissima stagione per il laterale, nonché mister dell'Under 19 insieme a Lopez. Chinnici finisce il campo, si lamenta un po', voleva forse un calcio di punizione, non ha ravvisato però nel frattempo Gennaro è pronto ad entrare ma non lo sta facendo ancora, c'è sempre la Fiore in campo, si prende tutto il tempo Bruscato e gioca un po' col cronometro restivo, chiaramente cronometro fermo, però spezzi un po' anche il ritmo. Danna scivola e poi dichiara. Chinnici stava servendo Cignani ma ci ha ripensato un istante successivo, che è arrivata anche la pressione. Di Chiara si ferma, va sul destro, che c'è fallo. No, qui è un po' inspiegabile non aver fischiato questo fallo, perché sembrava effettivamente fallo abbastanza netto. Si lamenta, dichiara che però anche ammonito. Un po' da rivedere questo, sembrava effettivamente un fallo abbastanza netto. Intanto dentro Gennaro, fuori la Fiora per questi ultimi 1:30 di gioco del primo tempo. Palla sul secondo palo, Chinnici intercetta. Intanto in porta anche Danna. Chinnici avanza, Cecchini dall'altra parte, non lo serve, va al centro verso Gennaro. Danna, molto bravo, forse voleva anche un contatto con Gennaro per prendere il tiro libero. Vittorio Gara invece non ha fischiato chiaramente nulla. Rischia tanto, Gennaro va lì. Qui se l'era un po' cercato effettivamente Cirincione. Molto bravo di Gara a non fischiare in questo caso. Ha Bruscato, scivola un po', Gennaro si autolancia, bello invece il contrasto ancora di Abruscato che sembrava aver perso il controllo, ma invece è stato bravissimo a rientrare in velocità, poi invece sbaglia il Restivo che ha giocato tutta la partita, è anche un po' stanco e credo che sia anche il primo errore però che fa, quindi si può anche perdonare. Cignani, centro, Gennaro fermato da Restivo, perfetto. Dichiara. San Martino urla, io no, perché non può ritoccare il pallone, ricordiamo. Tocco centrale, Gennaro è da solo però, attende Chinnici che non impatta bene, poi Danna col fisico, spallata su Di Chiara. Quando mancano 28 secondi, 27, 25, 23, 21 secondi alla fine del primo tempo, 1-0 il risultato. Lunghissimo, poco preciso anche, però era credo un tentativo di allontanamento della palla e basta. Chinnici, palla lunga per Gennaro, la controlla, non deve fare fallo, Gennaro fa tutto solo, Gennaro ancora, poi Chinnici calcia con la faccia, la prende Vitrano, la controlla, poi Gennaro, non c'è nulla, tira mettendo per Di Chiara, non può calciare, anzi non ci fanno. Sei scherzo! Ed è giallo per Gennaro. Sei scarsissimo, arbitro! E qua sei scarsissimo! è veramente sei scarsissimo! da rivedere, diciamo da rivedere, perché sei da qui ci sono veramente tanti dubbi. Non sembrava l'intervento falloso di Gennaro quando mancano 0.6 secondi, 6 millisecondi mancano e si presenta Cirincione con San Martino. E qui bisognerebbe ricordare le immagini, perché non sembrava un intervento irregolare di Gennaro, che va sicuramente col fisico ma a protezione della palla, e invece Vitrano sembrava averlo tanto cercato. Ci fidiamo del signor Godino, che invece ha fischiato il calcio di non calcio di punizione, ma il fallo, e di conseguenza il tiro libero. Quindi San Martino contro Cirincione, che prende una rincorsa molto lunga. Appiccia scarpe! Da stampate! Va Cirincione e il tempo è finito. Ti devi dare a spada, l'arbitro! A spada ti devi dare! Il tempo è finito. All'arbitraggio! Poi Gennaro con Vitrano a muso duro, però senza motivo. Allora il tempo è finito perché effettivamente quando arriva il fischio il tempo inizia a scorrere e non ha calciato a Cirincione, chiedo scusa, però forse deve ricalciare
forse deve ricalciare, vediamo. Sì, credo debba ricalciare, non è mai successo, almeno commentando tante partite non mi è mai capitato. Bisognerebbe guardare il regolamento e vedere cosa effettivamente dice, ma sicuramente sarà così, ci sarà tempo probabilmente per battere, però quando c'è il fischio credo che il tempo dovrebbe iniziare a scorrere, di conseguenza è finito, però non abbiamo il regolamento a portata di mano, non possiamo effettivamente dare contezza, però sicuramente mancavano 0,6 millisecondi, quindi insomma meno di un minuto, ma meno di un secondo, però insomma ci sarà tempo per battere. Va Cirincione contro San Martino, la palla va fuori, tutte le proteste vengono rinviate con Gennaro che dice qualcosa al suo avversario, ma nel frattempo noi vi ringraziamo e vi consigliamo di rimanere qui connessi su Sportisti, perché solo qui siamo tempo della sfida dopo. Ha fatto la sua partita, ci ha colpiti nel sonno, perché quando prende ancora 1 minuto e 40 secondi, così come è successo la domenica scorsa, solo la domenica scorsa siamo riusciti a ribaltare, questa volta insomma, abbiamo subito l'onta di qualità che ha indicata nelle varie zone del campo, quindi anche il secondo gol insomma, un po' fortunoso per via di un fattore del nostro portiere, ma ripeto, non ho nulla da togliere ai meriti del Licata. Potevamo entrare in partita con il calcio di rigore che insomma, non è entrato, ma fa parte anche questo del gioco, quindi siamo rientrati in partita troppo tardi, quando già le situazioni si erano un po' stabilite a favore del Licata, però va bene così, dobbiamo rimboccarci le maniche, dobbiamo capire sempre che insomma, siamo una squadra che deve lottare, deve conquistare metro dopo metro, non dando mai all'avversario la possibilità, specie come quello di oggi, a cui non va dato assolutamente nessun tipo di vantaggio. Avete aperto una pagina importante del calcio siciliano, non solo, perché quella è stata una squadra che credo che abbia dettato, insomma, abbia cambiato anche il modo di vedere il calcio, con Zeman prima, poi gli allenatori fino a Papadopoulos, successivamente poi la scalata fino alla Serie B credo sia stata la giusta consacrazione per un ciclo che credo sia ripetibile. Poi personalmente devo dire che ho avuto l'onore e la fortuna di giocare l'ultimo anno in cui il Licata stava ai professionisti un derby l'1 maggio del 94, nel quale ero in campo con Enzo Campanella, con Mimmo Giacomaro, dall'altra parte del Licata c'erano insomma Zangara e Gonzaga, Pippetto Romano, insomma diciamo c'era mezza squadra di quel blasone a cui facevo riferimento, che ripeto rimane unico, rimane un punto di riferimento sicuramente che ancora stentano le società a imitare, perché quello che ha fatto Zeman, quello che è successo qui a Licata, insomma può accadere ovunque. Zeman poi l'ha fatto a Foggia, poi insomma nelle grandi società non ha potuto ripetere queste cose, però ripeto il sistema calcio a quei livelli ha altre leggi, altre situazioni, però rimane questo fantastico ciclo di cui Enzo è stato uno degli artefici. Non so dove finiscono i nostri demeriti, iniziano i meriti Licata e viceversa, nel senso che c'è un filo sottile che fa da spartiacque, quello che dopo il gol da 1 minuto e 40 secondi, ripeto, quello ti taglia le gambe, anche perché ti fa saltare un piano gara che per noi, ripeto, io fino alla fine ho giocato con 4 attaccanti, quindi non sono venuto qua per difendermi, per difendere poi cosa, perché se ti difendi una squadra come Licata ti rintanano nella tua metà campo e rischi di... Dovevamo tenere un po' più duro, cercare di non subire così come abbiamo subito quel passivo di 2 reti, ma ti ripeto, fa parte del calcio e poi potevamo, come ho detto poc'anzi, riprendere la gara. Vedo, i ragazzi hanno dato tutto quello che potevano dare. E naturalmente poi di fronte abbiamo un avversario di elevata caratura e quindi con questo bisogna fare i conti. Ripeto, non averla aperta al primo tempo è stato un peccato, perché abbiamo assistito a una bella partita, ma tutto sommato, ripeto, non credo che il pubblico si stia annoiato. Poi insomma che noi non siamo molto contenti, questo è ovvio, il risultato ne testimonia. Non dobbiamo mai abbassare la guardia, non dobbiamo mai tirare remi in barca, ma qualsiasi sia il risultato. Naturalmente, ripeto, venire qua dopo neppure 2 minuti, andare sotto,
è difficile poi riprendere il battere della matassa, ripeto. Poi ci abbiamo tentato, Cristian ha mucciato, ci aveva tentato anche nel primo tempo, il rigore, come ha detto, poteva cambiare tutta la partita. Ripeto, dobbiamo lavorare per essere sempre a squadra, per essere sempre sul pezzo e capire che dal sacrificio, dalla lotta di ogni centimetro, io parlo sempre dei primi 5 centimetri e degli ultimi 6 secondi che sono fondamentali per ogni sport, ma nel calcio in particolar modo, perché arrivi prima dell'avversario e finisci dopo di lui. La Mistretta veniva da un periodo nel quale aveva recuperato qualche piccolo acciacco, probabilmente oggi insomma, c'è stata una brusca frenata, una caduta, ricaduta, non saprei come definirla, perché poi fondamentalmente stretto i denti domenica scorsa, in settimana abbiamo tentato di recuperarlo nel migliore dei modi, pazienza, in settimana cercheremo di recuperare un po' tutti, anche 111 ha avuto un risentimento muscolare. Ripeto, finora ci era capitato ben poco sotto questo punto di vista, dobbiamo prenderle nota. La fatica, il viaggio sicuramente sono cose che, la tensione, sono cose che pesano nell'economia psicomotoria di un calciatore, quindi questo credo che ne faccia parte per quanto riguarda Centozzo. Quanto riguarda Mistretta valuteremo le sue condizioni, speriamo che possa riprendersi quanto prima. Siamo tornati live intanto per commentare il secondo tempo di questa sfida tra Real Sports e Palermo Futsal Club. 1-0 il risultato, Rosario già in campo, mentre invece i padroni di casa sono invece negli spogliatoi. Vediamo San Martino, Corsino, Di Chiara, Nicchia e Gennaro, quindi 4 quinti rispetto a coloro che hanno iniziato la partita. In quel caso era Chinnici in campo e Corsino fuori, ma vedremo se effettivamente poi ci sarà spazio per il numero 10 successivamente. Al momento è in panchina, sta discutendo con i compagni, in particolare con la Fiore Pisani, che stanno saggiamente ascoltando. 1-0 dicevamo, gol di Cassar su un calcio di punizione deviato da Di Chiara con una posizione abbastanza forte. Forse sarebbe terminata fuori, forse sì, forse no, da qui purtroppo non lo riusciamo a capire, ma credo che nemmeno voi, potendo tornare indietro, possiate capire effettivamente questa dinamica. Però comunque la direzione di Di Chiara è stata provvidenziale, perché la palla comunque è entrata in porta dopo appunto la sua sporcatura. Nel frattempo non entra ancora il Real Sports, che continua ad essere fuori. Adesso vediamo quando entrerà. Nel frattempo si sta continuando con questi passaggi anche per non raffreddarsi. Chiaramente non c'è il tempo per raffreddarsi dal punto di vista climatico, però dal punto di vista muscolare è un bene muoversi. Nel frattempo Mr. GT sta parlando invece con la Fiore Gennaro, quindi con i pivot, giusto per qualche cosa, qualche movimento magari da provare. Corsino palleggia invece con Di Chiara, che fa vedere un'ottima qualità nel palleggio, così come Nicchia. Nicchia ha pochi minuti, dobbiamo dire. È iniziato lui dal primo cambio per Pisani, poi però non l'abbiamo più visto in campo, e quando Nicchia non è in campo si sente, perché è un giocatore molto rapido, molto veloce, e capace di saltare l'uomo in più occasioni, ma anche di arrivare in porta sia con il gol che con l'assist, e di conseguenza
è un giocatore che secondo me dovrebbe anche stare quasi sempre in campo, perché è veramente tanto positivo. Dall'altro lato invece vediamo Cassar, vediamo Restivo, Danna, e poi andiamo a completare chi saranno gli altri due del quintetto. C'è Bisesi lì, Vitrano va in panchina, così come Cirincione è Abbruscato in campo, quindi Abbruscato, anzi no, Vitrano diciamo sta andando in panchina perché effettivamente sembrava stesse andando lì, invece va in campo, quindi vediamo Vitrano, Restivo, Abbruscato, Danna, ne manca uno che potrebbe essere Abbruscato, che infatti va in caso va in campo, e quindi Bisesi a completare. Ecco. E sul punto di battuta c'è Vitrano, nel frattempo aumenta il vento, lo sentiamo noi da qui, poi fortunatamente no, ma c'è veramente tanto vento, ipotizziamo anche tanto freddo. Nel frattempo sul pallone c'è Vitrano, vicino a lui Abbruscato e Bisesi come laterali e centrale Restivo, in porta Danna, dall'altro lato invece diciamo San Martino, Corsino, Nicchia, Gennaro e Di Chiara. Questi gli schieramenti con Bisesi, Danna e San Martino e Nicchia, gli under in campo, quindi due per parte, per iniziare questo secondo tempo che al momento vede sorridere alla squadra di casa, nonostante le occasioni maggiori siano state del Palermo, con diverse parate di Danna o comunque palloni non spinti in porta, veramente per questione di centimetri, uno su tutti, quello di Gennaro, che dopo aver saltato Danna ha trovato sulla strada della porta un difensore, credo Restivo, che ha chiuso il gol. Nel frattempo si ritorna in campo, il signor Godino sta parlando con il cronometrista, adesso dovrebbe ricominciare anche questo secondo tempo. Vitrano lo sta guardando e dire ok, possiamo? E credo di sì, vediamo. Vitrano viene restituito nel frattempo il foglietto di carta del time out alle due società. Palermo che non ne ha usufruito, mentre invece il Sport, sì, ricordiamo, nel corso della prima frazione, nel momento migliore del Palermo, hanno preferito un po' spezzare in due quel momento. Nel frattempo all'angolo Mirko Valenti, il solito grande fotografo del Palermo, che cercherà di immortalare qualsiasi momento a sua disposizione. Nel frattempo si ricomincia dunque il secondo tempo. Abbruscato, Bisesi lascia al compagno Restivo, Bisesi, Vitrano di prima, palla da allontanare con il San Martino che blocca con i stoppa con i piedi e si appoggia a Corsino. Nicchia, Corsino, sovrapposizione di Nicchia, va dall'altro lato, Cendrò viene sradicato da Restivo e anche ammonito. Ricordiamo il Palermo c'ha due ammoniti che sono entrambi in campo, Di Chiara e Gennaro, l'otto invece l'ammonito e Cassar, che però è in panchina. Di Chiara con Nicchia fanno un buon lavoro, scivolata di Vitrano, bella scivolata qui da parte del capitano biancoblu. Abbruscato per Vitrano, secondo palo e lo ha sbagliato clamorosamente Bisesi. Di Chiara leggermente in ritardo, ma la palla è uscita veramente di un soffio. Che peccato per il Sports. E questa era l'occasione per portarsi in doppio vantaggio. L'ha avuta Mister Lembo, non ne hanno approfittato però. È una gran palla quella di Vitrano, l'ha messa praticamente telecomandata. E poi Corsino forse qualche problema con le scarpe. Di Chiara. Gennaro va giù, si tocca la caviglia. Rimessa laterale Rosanero. E dunque Di Chiara sul punto di battuta, si è rialzato nel frattempo Gennaro, che batticinque sia con Vitrano che con Restivo. Tutto regolare. Corsino, Di Chiara. Palermo sempre con tante assenze, come ormai ogni partita. Manca Sujan, manca Lopez, manca Raccampo, manca anche Fiorentino, che ancora non ha fatto nemmeno un minuto per infortunio. Insomma, un po' di assenze ci sono. Mancano anche i gemelli Diego e Danilo Lari. Credo di non aver dimenticato nessuno. Manca Lauti, manca Wonder Lauti.
Poi veramente credo di aver detto tutti. Restivo, si allarga Danna, nel frattempo ha bruscato, va avanti, si ferma sulla pressione di Gennaro. Adesso Vitrano, c'è Corsino molto alto, ha bruscato, lo insegue Gennaro, quel dice che cerca di portarla lontano ma la porta fuori. Bravo quindi la pressione il 16 rosanero, che è il miglior marcatore insieme alla Fiura. 8 gol per parte, 8 in campionato per Gennaro, 7 per la Fiura che invece ne ha fatto 1 in Coppa, quindi 7+1. Dichiara esterno, tocco, e dunque il miglior marcatore in campionato è proprio Gennaro nella stagione, lui e la Fiura. Come sempre trascinano i rosanero a suon di gol. Nicchia, Corsino di ritorno, Nicchia non riesce a controllare, poi Gennaro insegue la palla ma con esiti non positivi. Sarà dunque rimessa dal fondo con Danna che non ha fretta di battere, un po' come da inizio partita. Non ha mai velocizzato il portiere, però è anche giusto così. Vitrano, tocco un po' corto, riesce comunque ad arrivare su Abruscato, taglio dall'altra parte, Restivo va incontro a Gennaro, il fallo di Gennaro. E poi il signor Godino aiuta Restivo ad alzarsi. Non c'è calcio di punizione. Bisesi dalle parti del compagno che avanza. Vitrano adesso si butta in avanti, Vitrano, bel movimento, Vitrano, San Martino, perfetto in uscita, però dichiara con queste diagonali qualche problema lo sta avendo oggi. Sul secondo palo San Martino ancora chiude, sempre su Vitrano che fa quei movimenti senza palla che sono incredibili. Nicchia in mezzo a due, perde palla, scivola, tutto regolare, si continua, secondo palo e poi il gol di Bisesi, si lamenta il Palermo che voleva il fallo su Nicchia. Lo stavi fischiando! Adesso doccia gelata per il Palermo. Sei più scarso del primo tempo, arbitro! Sei più scarso del primo tempo! Dentro Chinnici per Nicchia. Ha lasciato il campo dopo l'errore, però si lamentano i rosanero perché chiedevano un fallo. Bisognerebbe riguardarlo, da qui non ci siamo accorti se c'è stato un tocco irregolare o se invece è semplicemente scivolato. Per il duo Godino-Gaio non è stato da fallo. E dunque 2-0 potrebbe essere. Gennaro, si inserisce Corsino, cerca il secondo palo, un po' troppo forse. E la legge del Real Sports è chiara, dentro casa si deve vincere. È un po' in trasferta che c'è tanta fatica ad ottenere risultati. Chinnici sbaglia l'anticipo, palla su Vitrano ancora per Bisesi che fa 3-0, adesso doccia veramente gelata per il Palermo. Dai ragazzi! Lorenzo! Dai! Gianluca! E 3-0 dentro in campo Cortese con la 6. Non so se Mister Gentile chiamerà qualche cambio, e sì, perché la Fiore è pronta a fare il quinto di movimento. Corsino ha bruscato, lo insegue Dichiara, Chinnici, Dichiara la controlla male però. E adesso è pronto anche Nicchia, quindi Nicchia e la Fiora per Dichiara e San Martino, presumo, perché sì, sarà così. Chinnici chiude la diagonale, adesso deve fare tutto per tutto il Palermo. Gennaro vuole il dribbling ma non passa, nasconde il pallone Bisesi, 2 gol per lui nel giro di pochissimi istanti. Restivo, Chinnici chiude la strada con Gennaro, c'è l'inserimento di Nicchia, Gennaro fa tutto solo e sbaglia, e forse rischia anche
un fallo, contropiede, allarga il gioco, Restivo, cerca il secondo palo, Nicchia, chiude, Bisesi, chiuso da Chinnici, poi voleva forse un calcio di punizione ma non c'è nulla, Restivo accarezza il pallone saggiamente e torna da Bruscato. E Chinnici, nel frattempo fallo di forse di Gennaro, dentro Cassar, rimasto giù, non abbiamo visto perché la palla era poi sulle pivot, avevo scritto che va giù, si è rialzato adesso, tutto ok fortunatamente, dentro Cirincione, però non abbiamo capito cosa sia stato fischiato, almeno fallo credo sia di Gennaro perché era lì dal momento del tocco. Restivo, sporca Chinnici, Cassar, Corsino in anticipo, Nicchia, Chinnici, Corsino, palla per Nicchia che cerca la porta, attraversa adesso, anche un po' di sfortuna, c'è stata una deviazione di Restivo comunque. Cortese cambia gioco dall'altro lato, poi sbaglia Cirincione, che fallo di Gennaro. Molti, veramente tanti dubbi questa volta e non è la prima volta che ci sono un po' di dubbi questo pomeriggio, però fallo quindi di Gennaro che praticamente fa soltanto falli in questa partita, sicuramente è un giocatore molto fisico, però Siete la coppia più bella del mondo, arbitro! credo che bisognerebbe Uno più scarso riguardare dell'altro. forse, però ci fidiamo chiaramente dell'operato da parte dei direttori di gara che fischiano questo fallo e dunque calcio di punizione quindi con Cortese. Cirincione, bella palla di ritorno, Cortese guarda il secondo palo, attende un attimo, finta Gennaro, non fa fallo, prende il pallone, poi viene un po' spinto Chinnici, Gennaro si continua, allarga verso Nicchia, troppo profondo, e poi si È caduto da solo, tocca il vero, volto. arbitro? È caduto da solo, vero, arbitro? Un po' di dignità sportiva, arbitro! Manco dignità, manco dignità, vedi? Non abbiamo notato. È caduto Gennaro da solo, è caduto. sta toccando il volto però. Signore, è caduto da solo, non l'avete visto, è caduto da solo. È caduto da solo, signore, non si preoccupi. Non ce n'è. Nel frattempo è rimessa a Real Sports, credo, perché Gennaro aveva passato il pallone su Nicchia, che però non era arrivato sul pallone, quindi è rimessa a bianco-blu, sì. È caduto da solo, arbitro. Ma si ricomincia dal portiere in realtà. Danna. Nicchia di testa. Cirincione, Nicchia, non si fa saltare, bel contrasto. Adesso si appoggia da Gennaro. Apertura, Chinnici cerca la porta e non trova il mancino a giro. Quando la Fiore è pronto per il quinto di movimento. Cassar, gancio difettoso sulla pressione di Corsino. Adesso entra infatti Capitan La Fiora, quinto di movimento con San Martino che dovrà fare le corse per entrare in porta poi quando ci sarà il nuovo cambio. Chinnici, Corsino, mancano 13:50, tantissimo tempo. Poi San Martino subito orientato in porta, scambio con La Fiora e si attacca adesso Corsino. Faremo dei cercare di schiacciare Real Sports che però è molto chiusa dietro. Corsino, Nicchia mette dentro, la chiude Vitrano in questa diagonale. Corsino, Chinnici, La Fiora, Chinnici, ancora La Fiora, Chinnici, La Fiora ancora, c'è largo Gennaro che cerca la porta, poi il palo e si è spostata e poi qui Restivo ed è calcio di ed è rosso Gennaro, rosso per Gennaro.
rosso per Gennaro Si è spostata pure la per porta. simulazione, però a Gennaro No, oggi si non allega gliene... a fondo, impegno. A Gennaro oggi non gliene sta andando veramente nessuna bene, Si ma dubbi su dubbi su questa partita, però Peccato che non ti posso dire che sera non inizia. ed è rosanero in 4, però ripetiamo, dei dubbi rimangono perché sembrava Gennaro aver anticipato il suo avversario correttivo, che sembrava preso il pallone, però noi diamo sempre condizionale perché in realtà non siamo del tutto convinti di tutto ciò. Però da qui sembrava almeno in questo modo, ma come diciamo sempre, guardate le immagini, poi giudicate voi. Adesso le Sports ha pure la superiorità numerica nonostante sia sopra di ben 3 reti, e poi la palla non va in porta. Questo tentativo Chinnici, poi Nicchia, il dribbling non riesce, poi passa, non passa invece, torna dietro saggiamente. Cassar chiede calma ai compagni perché sa che in questo momento bisogna stare lì con calma. Poi colpo di punta da parte di Cerincione. Palermo che adesso perde Gennaro per la prossima partita. Questa sicuramente è una bruttissima notizia per mister Gentile, perché Palermo adesso ha delle partite tanto importanti davanti e non può permettersi di perdere il miglior cannoniere insieme alla Fiura. Cassar, appoggio per Cortese, Nicchia, poi San Martino si chiede il doppio, anzi un passaggio, un retropassaggio, ma così sarà quindi rimessa laterale. E dunque Cortese allarga il gioco, Cassar si avvicina a Cortese ma preferisce ritornare da Cirincione. Ancora Cassar, bisogna difendere bene adesso questa inferiorità numerica. Poi tocco, secondo palo, Nicchia la sporca, deve essere lì la palla, quel palo sfortunato. Poi Chinnici, Corsino, avanti, il dribbling rimane in piedi e la mette sotto l'incrocio. 4-0, partita definitivamente chiusa. Il bel gol di Cortese che qui si è allargato sul destro, aveva forse anche subito un fallo precedentemente da Nicchia, ma lui è rimasto in piedi fino all'ultimo e poi ha sparato sotto l'incrocio. Nel frattempo rientra Di Chiara, ma adesso mister Gentile credo che debba stare attento un po' ai cartellini perché Di Chiara è pure ammonito, ha già perso Gennaro per la prossima partita. Di Chiara cerca invece la porta. Palermo Fuzzacchione che perde Gennaro per la prossima partita, dicevamo contro Dorotoro San Vincenzo, insomma una gara molto complicata che verrà giocata al Tocia senza uno dei giocatori migliori. Intanto Di Chiara trova il gol sulla bella palla di Nicchia ed è 4-1 e Palermo ci crede e deve fare questo quando mancano 10:54. Non manca poco, anzi tutt'altro, la partita è tutta aperta, però devono essere i ragazzi di mister Gentile a crederci. Dai, Lore! Con Chinnici che fa praticamente il pivot in questo momento, non l'abbiamo mai visto fare quel ruolo, però manca Gennaro, la Fiura viene utilizzato come quinto di movimento e non c'è in rosa al momento un altro pivot e di conseguenza è il 10 a doverlo fare, però ormai gli schemi sono saltati, di conseguenza giocano tutti in attacco, tutti in difesa, uomo su uomo. Di Chiara, Corsino, Chinnici, Di Chiara, il Palermo non vuole mollare, poi scivolata doppia e qui forse se Di Chiara fosse andato giù probabilmente gliel'avrebbe anche fischiato, però Ragazzi, è fissato con noi. È fissato con noi.
Cassar. Poi va giù. Si gioca con il quinto, quindi che la Fiura. Chinnici, la Fiura. Adesso mister Gentile non cambia più nessuno. Credo che finirà con questi giocatori. Chinnici. Corsino, dall'altro lato dichiara, c'è Nicchi in mezzo. Adesso Corsino, cerca la porta, serve invece la Fiura. E con Nicchia di prima e Danna forse calcia verso la porta. Danna! E non trova la porta, ma ha fatto bene a farlo. Nicchia cerca la porta di Danna e poi dichiara, poi cerca invece anche il tiro Cassar. Non inquadra nessuno dei due pali. Sarà quindi rimessa laterale per il Real Sports, che continua ad attaccare solo di 4-1. Quei 2 gol consecutivi realizzati da Bisesi hanno tagliato tanto le gambe al Palermo. Poi l'espulsione di Gennaro ha chiaramente complicato. Espulsione, lo possiamo dire, abbastanza dubbia, perché abbiamo rivisto le immagini qualche istante fa e credo che la decisione di poter dare un mano da parte di Chinnici è giallo, giusto in questo caso. E dicevamo del rosso per Chinnici. Rosso per Chinnici però era già ammonito Chinnici, però forse ci eravamo persi la prima ammonizione probabilmente. E dunque rosso Gennaro, rosso Chinnici. Adesso mister Gentile stare veramente attento anche a Dichiara, perché sta veramente rischiando di buttare tutti fuori il signor Godino, che oggi questo è giallo sicuramente, però dicevamo, abbiamo rivisto le immagini e l'espulsione di Gennaro è veramente alquanto dubbia, perché almeno stando un po' a quello che si è visto sembrava anche aver anticipato in realtà Restivo. Sicuramente non è simulazione, quindi sicuramente non è giallo e rosso, questo lo possiamo dire con il regolamento alla mano, perché il tocco c'è stato. Poi puoi non dare il calcio di rigore, ci può anche stare, però sicuramente non è simulazione. Questa è veramente... però non siamo noi direttori di gara, dunque bisogna rispettare ognuno i propri ruoli. Però i dubbi rimangono, questo sicuramente lo possiamo dire per la nostra professione. Intanto Cassar, fortissimo, non può nulla San Martino, ma il Palermo ha smesso di giocare praticamente. Ed è un Real Sports che adesso sta dilagando 5-1 dentro Pisani con Corsino, la Fiura, Pisani, Nicchia e Dichiara. E adesso diciamo non c'era un pivot, effettivamente di Pisani è un laterale, però il pivot lo sa fare anche molto bene. Adesso lo farà probabilmente lui come posizionamento con un dribbling, ma Restivo chiude strada. Pisani, la Fiura, Corsino, Dichiara, Corsino, Dichiara per la Fiura, che potrebbe calciare, ci pensa forse un istante, ma poi decide di non farlo. Corsino, la Fiura, si difende molto per il Sport, che tanto chiusa adesso. Pisani, Corsino di prima, Dichiara, la tocca Nicchia, ma c'è l'anticipo Danna che cerca pure la porta. Danna, palla fuori. Poi la Fiera mette subito il pallone in campo. La Fiura. Pisani cerca la porta, non la trova. Pisani. Dichiara, Corsino. Ancora Corsino.
poi la Fiura, dichiara ancora, sempre Corsino, dichiara quasi una cantilena, nicchia, la tiene in campo, bel dribbling, ma Restivo la sporca quel poco che basta, quando però time out, sì, time out, quando mancano 7:48, con anche Cirafici a cercare di alzare un po' il morale, ma veramente un morale a terra in questo momento per le due espulsioni di Chinnici e Gennaro. Quella di Gennaro è sicuramente, forse ci possiamo anche un po' sbilanciare, sbagliata. Quella di Chinnici l'ha toccata col braccio, giusta la munizione, di conseguenza lì ci sono pochi dubbi, però quella su Gennaro veramente rimane tanto dubbia, troppo dubbia probabilmente. Tempo Mister Gentile sta parlando con i suoi, che vuole cercare di rimontare. Mancano 7 minuti, il tempo c'è e c'è tutto, però è un morale veramente molto molto basso per tutto quello che sta succedendo. Nel frattempo anche Mirko Valenti ad immortalare con la sua grandiosa fotocamera anche questo momento. Sicuramente i visi dei giocatori non saranno dei più felici, però potranno anche ricordare questo momento. Questi 3 punti consentono al Reasport dunque di saltare il Palermo in classifica, che vanno a quota 12 con questa vittoria. Palermo che invece deve ritornare a soffrire più in basso, ma ancora c'è tutto il campionato. Altre 4 partite prima del giro di ritorno. La Fiura, Pisani, bella giocata, Pisani deve calciare ma non lo fa, perde tempo, poi Restivo, la finta proprio sul 12, Rosanero nicchia ad aiutarlo, gli leva il pallone ma poi il rimpallo non lo favorisce. Nel frattempo non c'è nessuno in porta, Restivo su Dichiara, Restivo, Dichiara, la palla pure in campo, e poi forse il fallo ci poteva anche stare, ma nemmeno qui, nemmeno questa volta, e Dichiara infatti mima proprio il calcio, però è tutto regolare anche questa volta. Cirincione, Cassar che ha trovato un gran bel gol, il primo che ha aperto la partita e poi al momento l'ultimo cronologicamente dei suoi. Dentro ancora la Fiura per San Martino, quindi Corsino, la Fiura, Corsino, si lamenta un po' la Fiura, voleva il fallo. Dichiara, Pisani la controlla bene, nicchia! Era un bel movimento quello del 17, bella palla anche di Pisani, che ora deve servire subito i compagni, lo fa con Dichiara, palla che attraversa tutto il campo, la Fiura, nicchia dentro per Pisani anticipato, bella chiusura di Cirinciano, bella palla di nicchia. Mancano 6:44. Corsino di Chiara, la Fiura per nicchia, Pisani ancora e poi Cirincione lo anticipa all'ultimo, Danna non trova la porta, però ancora una volta Pisani va veramente vicino più che mai questo gol. Corsino per la Fiura, scivolata ma non c'è il tocco e di conseguenza rimessa Real Sports. Cassar, Vitrano, Restivo di testa di Chiara, Pisani, tacco per Dichiara, una bella idea ma non è passato il pallone. Poi Pisani va a prendersi questa palla con personalità, serve Capitan la Fiura, si allarga Pisani, si va da Corsino, di Chiara, si insiste con il quinto. Palermo vuole trovare quantomeno un altro gol per riaprire la partita, sembra veramente difficile. La Fiura, Pisani, ribattuta, nel frattempo la Fiura consola Pisani dicendo stai tranquillo, tutta la personalità del capitano che vuole tranquillizzare tutti i compagni, è un grande leader la Fiura. Corsino
Di Chiara, adesso cerca la porta, poi cambia gioco dalle parti di La Fiura che serve Pisani, bisogna insistere. Danna questa volta non cerca la porta, la cerca invece Cirincione, che però fa peggio di Danna. E poi Corsino, si scambiano la posizione Pisani e Nicchia, vediamo se sortirà qualche effetto. La Fiura, Corsino. Di Chiara, Corsino ancora, Di Chiara, sempre Corsino, c'è La Fiura, palla su Nicchia di prima, Pisani ancora! E questa è la terza volta che non riesce a buttare la palla dentro per chi fa Cirincione delle chiusure incredibili. Cassare con La Fiura, Di Chiara gliela leva, Nicchia in mezzo a due, non c'è nulla, Di Chiara, poi Vitrano, si complica la vita, la palla va fuori. Ma di pochissimo comunque. Bravo! Pisani, La Fiura, pronto a entrare Bisesi. Corsino, La Fiura. Nicchia. Prova immediatamente La Fiura. Corsino. Di Chiara. Cassare ritorna dietro. Palla secondo palo per Pisani. Fuori Pisani, dentro Lucchese. Mancano 4:23. La palla non c'è più. Compare adesso. Vitrano. Restivo. Va incontro. Bisesi appena entrato. Restivo, pressione alta del Palermo. Poi Corsino riceve il pallone, cerca una sua posizione su Nicchia che però non passa. Poi Vitrano contro San Martino, palla al secondo palo, Bisesi, 6-1. E dunque rientra in campo invece La Fiura per San Martino per continuare col quinto. Corsino, La Fiura. Tripletta per Agostino Bisesi intanto. Patrick. Corsino. Di Chiara, c'è sul secondo Nicchia, c'è anche Lucchese che la riceve adesso e torna dietro ma sbaglia la misura del passaggio. Adesso anche in precisione però. Poi c'è qualcosa tra Vitrano e Corsino, con Corsino che non deve commettere leggerezze perché qua ci sono due squalifiche, insomma, averne una terza non sarebbe il caso. Nicchia, gioco di gambe, Corsino. Di Chiara, La Fiura. Nicchia di prima. Poi Corsino allarga ancora, Di Chiara, anche lui di prima, Lucchese, Di Chiara impreciso, poi cerca la porta, Bisesi che voleva il poker, non l'ha trovato, era molto complicato. La Fiura Corsino, 3 minuti alla fine della partita. La Fiura. Nicchia, cerca ancora una volta la porta, poi Vitrano, palla che si alza, cerca una giocata molto difficile con Corsino che qui quasi fa un autogol al limite del clamoroso. La Fiura. Nicchia ancora dall'altra parte, Di Chiara l'aggancio, poi sbaglia il tocco, Nicchia ancora, esce fuori questa palla su Corsino, ma il campo è finito, anche tanta stanchezza però. Nel frattempo si riscalda Bruscato. Restivo, che se la tocca, la palla va fuori, quindi non l'aveva toccata. Mentre Cristian ha Bruscato adesso.
La Fiora. Finta. Nicchia ancora per Lucchese, anticipato da Bruscato. E poi invece Bisesi la tiene lì. Lucchese, anzi la Fiora fa un bel anticipo. La Fiora! Danna! Lascia lì la mano e fa una bella parata. Quando mancano 2 minuti e 04 secondi. Cignani per Di Chiara. Corsino per Nicchia! Palla fuori. E c'è stata ancora una direzione. Ultimi minuti per Cignani. Lucchese, dietro da Corsino. Cignani. Si ritorna da Corsino. Cignani ancora. La Fiora. Ancora Flavio Cignani. Corsino, Lucchese, palla fuori. E si gioca credo con il quinto anche per il Sports, perché a Bruscato, che sta per entrare, indossa la casacca con il dietro tagliato per fare vedere il numero, quindi credo per il quinto di movimento, però un po' incomprensibile come scelta sul 6-1. Nicchia, c'è Lucchese, salta l'uomo, Nicchia ancora, converge e calcia, palla fuori, con una deviazione però. Lucchese, la Fiora, Corsino accarezza, apre dalle parti di Nicchia che cerca un passaggio in mezzo, Corsino spara alto con il destro nel suo piede e infatti fuori danna. Dentro a Bruscato si gioca col quinto, ma è stato di 6-1. Deve andare con le mani effettivamente. Sul 6-1 è un po' insolito, però forse sarà un modo per chiudere e fare ancora più gol, perché effettivamente l'occasione arriva subito. Corsino, condanna che torna tra i pali. Cignani lascia lì a Corsino. Sì, la Spozia vuole sicuramente fare qualche gol in più, di conseguenza ha scelto il quinto per questo motivo. La Fiora non abbocca la finta, Restivo quando mancano 38 secondi alla fine del match, se la porta fuori Restivo. Nicchia, la Fiora, Cignani, Corsino, Lucchese cerca ancora per Nicchia, la palla al centro, Danna lo anticipa ed è calcio di rigore. Calcio di rigore, forse credo ci stesse maggiormente quello su Gennaro, levo il credo, penso di sì. Questo sicuramente Danna arriva sul pallone, ma Nicchia lo anticipa perché si mette davanti con il corpo e dunque va a Vito La Fiora, che potrebbe fare il suo 102esimo gol in maglia rosanero, però credo che questa notizia eventualmente non lo renderà un po' più felice, perché Nicchia anticipa il portiere, che poi da lì non può fare altro che andare a contatto. Tempo fuori Restivo che lascia il campo per Bruscato, ma non era uscito praticamente in nessun minuto. Va La Fiora che non sbaglia contro Danna e fa 6-2. Un gol utile solo per le statistiche, come si suol dire. E dunque ha Bruscato sul pallone con Bisesi accanto, ma mancano 16 secondi. Non si vogliono fermare però. Poi va giù Bisesi, però si rialza subito. Scontro con Nicchia. Mancano 5 secondi, anzi no, è quinto fallo. E adesso si gioca un po' con il cronometro perché credo che la partita sia veramente finita. E infatti è così,
E dunque titoli di coda, finisce il match, vince Real Sports 6-2 contro il Palermo Futsal Club, lo supera in classifica e fa un grande salto. Invece una brutta sconfitta per il Palermo Futsal Club, che perde con l'esodo di 6-2 contro appunto il Real Sports e adesso ritorna nella zona più calda della classifica dopo alcune vittorie che avevano sicuramente dato tanta fiducia alla squadra di Mister Gentile, che oggi perde 2 giocatori come Gennaro e Chinnici tra i protagonisti della cavalcata dalla D alla Ceona per la prossima partita. Come sempre invece noi vi ringraziamo per averci tenuto compagnia. Qui da Marco Gendus è tutto, vi ringrazio ancora e alla prossima.